Dipendiamo un principio elementare, il principio che l'amore non ha confini, quindi non possiamo essere considerati una poppia ufficialmente in Spagna o in Svizzera dove viviamo e improvvisamente diventare celidi in Italia. Io sono nato in Italia, ci ho vissuto fino all'età di 25 anni e mi batterò finché questo paese non mi riconosce a pieno titolo come persona coniugata. Intanto il Comune di Vivono l'ha fatto e per questo ringrazio e spero che sia solo un inizio dell'apertura dei diritti civili per tutte le persone LGBTQ. Grazie a tutti.